Per quell'ammirabile impegno che vi condusse ad affrontare tutti i pericoli per convertire i pagani più ostinati e confermare nella fede i cristiani vacillanti. Ottenete a noi tutti. Glorioso Martire Sebastiano un uguale impegno per la salvezza dei nostri fratelli. Per cui non contenti di edificarli con una vita veramente evangelica. Ci adoperiamo anche con ogni sforzo per illuminarli se sono ignoranti. A correggerli se sono sulla via del male. A rafforzarli nella fede se sono nel dubbio. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. San Sebastiano, prega per noi. Per quell'eroismo con cui sopportaste il dolore delle frecce che trafissero tutto il vostro corpo e rimasto miracolosamente in vita. Rimproveraste della sua impietà contro i cristiani il crudele imperatore di Ocleziano. Ottenete a noi tutti. O glorioso Martire Sebastiano, di sostenere sempre. Secondo la volontà di Dio. Le malattie. Le persecuzioni e tutte le avversità della vita per partecipare un giorno alla vostra gloria in cielo. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. San Sebastiano, prega per noi.